Catti vieni un attimo, ti prego, fallo per me Vabbè non era acqua, era whisky Facciamo le cose come vanno fatte Le cose vanno fatte così La Carrà insegna Dopo dieci minuti mia sorella è qui Vai con la musica, sentite questa musica e vi faccio la domanda, via! Mia mamma sta chiedendo, che carini! Ciao! Mia sorella si chiama Margherita Cornutazza! Allora!